Salve a tutti ragazzi, bentornati... Dove c'è? Siamo qui in compagnia con Paschi Che è venuto in mente Google Paschi Paschi, allora Salve a tutti ragazzi, bentornati Oggi faremo un mega super spacchettamento della miseria Siamo qui in compagnia di Dave 343 core Che sono qui E poi ne ha altri il nostro collega No, 343 è il totale, penso Il totale, sì, sì, il totale Il totale, il totale Io ne ho un po' di meno, però Speriamo che almeno un antico ci esca Ricordiamo che ho sempre un raro di rubino Che mi porto dietro da ormai una vita E va bene, allora Ci incamminiamo come al solito Ci incamminiamo, la strada è molto lunga Ci vediamo una volta arrivati Eccoci arrivati Eccoci arrivati, dopo un'ora di percorso Inizia sempre il nostro caro Dave Perché porta fortuna per me Inizio a farmi dare il potere che oggi L'ho già preso, ma l'ho ancora fatto Quindi inizio che porto sfortuna Non lo hai usufruito quest'oggi Allora, inizio a spacchettire Ecco, ok Direi che è ora di raffinare Anche poi io e Dave usiamo due tecniche diverse Lui prima fa Li fa tutti quanti cose Prima tutti i grezzi, tutti i rari E poi dopo fai l'antico Invece va al diretto Ricordiamo che oggi Dave ha letto anche La lingua Gino e la lingua Shinso Che è andata veramente male La lingua Shinso Ah, ieri mi è salito Vedete, siamo a livello 50 E almeno io sono al 55 Quindi ho potuto Far salire una nuova skill C'ho paura M1 Tra l'altro è andata subito Quindi ho Ma io ringrazierei qualcuno Perché sei al 55 Non vorrei dire ma Giusto, allora Ringraziamo Dropper News Che A Lili Dropper News Che ci ha fatto Anzi, mi ha fatto Praticamente due livelli quasi E ieri In Covo 2 Che mi ha expato Ci abbiamo messo veramente poco Tipo in Penso 40 minuti Ho fatto due livelli Sì, infatti io stavo scheggiando Di colpo vedo Dave al 55 Che è successo? Che è successo? Ero al 52 Ti ricordi? E riuscivi a salire Era quello il bello Infatti mi scrivi Non riesco ad arrivare C'è il 53 E poi di colpo il 55 Ero al 52 99% praticamente Ah, è così arrivato Sì, sì Però tipo C'ero morto tipo tre volte Che ero al 90 E passa al 100 Ma tu sei andato Nel covo Dove ero tiragnone Ah, era vuoto Vabbè, sì Non c'era l'evento A quell'ora C'era nessuno Adesso si mette di notte Che vuole recuperare Il grandissimo suo Iacca Ma Qui nel duello Ah, no Ragazzi Faccio un'estasi Che tra poco arriva M1 Guarda che bella Il mio malus Per il mio guerriero Forse non l'hanno vista Perché tu c'hai davanti Il coso No, un po' l'ho vista Un po' l'ho vista Ah, ok È un malus Mi toglie la difesa Però attacco Una scheggia E volevo portarla fino a M5 Poi ci penserò Se farla salire Ci devo ancora pensare Sì, facciamola salire Dai Diamante Ah, diamante Ah, si è andato indietro Sì Ah, diamante è proprio L'inizio Quello lì che vale 1.7 In teoria Non è salito il prezzo Come al solito Sta fallendo Ok Zafforino Super Zaffiro Super Zaffiro Pokémon Zaffiro Pokémon Zaffiro Eh, Pokémon Zaffiro Pokémon Super Ok Granata Hai Granato Granade Flashbang Semtex Super Granata Eh, quant'è ne sa Bombacarta Almi anni di Call of Duty Questo Esatto Bombasanta anche Se ti ricorda qualcosa Bombasanta Cavolo era bombasanta Dai Cavolo era bombasanta Non fa non ricordarti Giocava Non avevo neanche la barba Probabilmente Quando giocava No, no Non ce l'aveva Quel giochino Bello bello Con i vermetti Ah, che giocavi con me Con i vermi Il cavolo di gioco Stai dicendo Worms Eh? Worms Non te lo ricordi? No Ma come no? Ah, Worms Aspetta, ma sì Ma il gioco me lo ricordo Che c'era un Worms Ma guarda che non giocavi con me Ma come no? Sei sbagliato, eh No, no Sto guardando su YouTube Non ciò mai giocato Sto Worms qua E' quello lì simile Ci ho capito qual è Però non giocavi con me No, stanno veramente male No, non ho neanche un rubino Ma hai finito? Quasi Ah, ma è quasi finito Ottimo Cioè, ottimo Nel senso Da un'ora e mezza Sì, ma non ho fatto neanche un rubino No, è andata veramente malissimo Neanche un rubino? Neanche un rubino Mannaggia Cosa hai fatto per ora? Aspetta che te lo dico Ho finito adesso Ok Vabbè, facciamo il recap totale Ho fatto un diamante Nessun rubino Tre giade Due zaffiri Due granati Due onici Eh, ma è poco Vabbè, Giada recuperi tutto Dai No, cosa recupero? Eh, recuperi solo un quattro won Solo di Giada Sì, ho capito Un rubino erano tre e mezzo Eh, lo so Rubino Non vi è bello? Vabbè, è andata malissimo Vabbè, non malissimo Dai, quanto avrai più o meno? Una stima, una stima Facciamo allora Andiamo Uno e nove Fai, uno e nove Allora fai Due Tre Quattro Cinque Sei Sette Otto Nove Dieci Sì, dodici Dodici won L'altra volta quant'è che stavi? Eh, di più Quindici o sedici E ne avevi anche di meno l'altra volta Avevo di meno perché è un rubino Eh, ragazzi Cinque Sei Sette Otto Nove Dieci Ne ho dieci, sì Ne ho due in più dell'altra volta Ma senza rubino Ah, ecco perché, sì Eh, rubino è importante Rubino è importante Eh, sì, sì Prego, prego Tocca a lei Bene, ragazzi Siamo sulla mia schermata Andremo a spacchettare tutti questi bellissimi corda conis Iniziamo Ecco, mi spacchetta velocemente come al solito Il dito va in cancrena stavolta Che sono più del solito Però va bene, va bene Ecco qua ancora Pure questi Mamma mia Mamma mia Però sento la tensione oggi, eh Dave Sento la tensione Qui abbiamo un po' di diamanti Rubini Più dell'altra volta Incredibile Hai già spacchettato E tutto Ci hai fatto tutto Eh sì Guarda che c'ho il dito più veloce del west qua Iniziamo con Diamante del drago Si parte subito Fallito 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 Ah, uno è andato, Dave Uno è andato, dai Due sono andati E il terzo Incredibile Fallito Ne ho tre Cavolo è qua Tagliati Se ne va uno Se ne andasse uno Non è andato Ok, niente di diamanti Niente di diamanti antico Niente di diamanti antico Incredibile ragazzi Fallito È andato Fallito È andato È andato È andato Incredibile Rubino Rubino antico Rubino antico Ce la fa Ce la fa Ce la fa Davide Puoi bestemmiare Poi lo tagliamo Bestemmia pure Prego Si sfoghi Va bene Passiamo con la giada Ragazzi Passiamo con la giada Subito In modo agile Fallito È andato Dai Ma una cosa Mi è andata Una cosa Mi è andata bene Oggi Porca miseria Non lo so io Fallito Vedi Falliscono tutti Falliscono Fallito Va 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 Fallito Tutto È fallito Porca miseria Passiamo Lo zaffiro Guarda che mi Sto faccio Meno soldi D'altra volta Se mi rimane Solo il rubino Vabbè Treguardo Eh sì Ma è anche lunga la venda Oh no Sta fanno tutto Sta fallendo Cavolo è oggi C'è qualcuno che sta gufando Secondo me C'è qualcuno che dentro di sé Sta gufando come una bestia E ride Si si Sta anche ridendo Ah oh Eh beh però Non può di zaffiro Pensavo peggio Pensavo peggio Fallito Andato Fallito No Niente Zaffiro Andiamo col granato Andato Dai meno un granato Fallito Quattro tagliati Ok Andato Uh Fallito Eh niente Granato Di sto kaiser Andiamo con l'onice Fallito Andato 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 Ma che è? Andato No fallito Dai Tu che hai fallito Ma che hai fallito Andato Ok Non vuoto tagliati ragazzi Attenzione Andato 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 Il recap Il recap Della situazione Ho Un rubino Antico E due Onici Antico E antichi E arrivo Alla bellezza Di quasi Sei won Credo Più o meno Quasi sei won Quasi sei won Io Con due Sessanta Me ne vado No dai Vieni qua Amico mio Dovevo giocare assieme Dai ho avuto un po' Di culo Capita ogni tanto Non è che puoi averlo sempre tu Cioè un po' anche a me ha aiutato Deciso Abbandono tutto Va bene ragazzi Ci vediamo al prossimo video È andata veramente molto bene Ciao a tutti